Microsorium pteropus, pianta madre. Questa Microsorium è una pianta madre gigante. Notate il vasetto grande, vi faccio vedere l'altezza, è circa 40 cm di altezza, per un diametro circa altrettanto di 40. Molto bella, molto folta e di ottima qualità. Potete vederla. Ora ridumo un po' le foglie. Grazie. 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 Grazie.